presentazione di land on my base versione 1.01 una homebrew per sega master system in descrizione il link per scaricarlo il gioco vuole essere un omaggio ad una serie di videogiochi classici tra cui lunar lander è molto semplice praticamente si usa un tasto per attivare i propulsori e quel pallino rosso che vedete attorno al missile o astronave indica la direzione verso cui i propulsori spingeranno col tastierino direzionale si sposta col pallino lì col puntino lo scopo è riuscire ad atterrare senza distruggere il mezzo sulla base bisogna tenere sott'occhio la gravità e il solar wind ho trovato un po troppo lento lo spostamento dell'indicatore di direzione e tecnicamente il gioco è molto semplice però è ancora in via di sviluppo se vi piace il genere il gioco è molto simile ad altri classici di questo tipo l'indicatore di direzione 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.